Grazie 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 André Vai Ragazzi Vai Vai Grazie a tutti. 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 Mirko a tutti. Grazie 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 a tutti. Guardate i miei soldati… Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Samuele, diagonale, Samuele. Samuele, abbassate, Samuele, abbassate, Samuele, che vienes qua la mano. Samuele, abbassate, Samuele. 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 ho visto appena ho visto male grazie a prendere le decisioni abbasati Cristian Matteo la fa lunga Cristian ma per te tutta sta fredda la fa lunga Cristian la fa lunga Cristian capità si centrale capità non fai affare non fai niente scarsa-mito buono buono l'altro Matteo l'altro Matteo l'arco tempo Reggio tempo Reggio tempo Reggio Paulo ritmo Paolo posto Paolo Paolo! Sì, in giro, in giro! Bravo, Roby! A terra! A fuori, aiuto Paolo! Aiuto Paolo! Essi, essi, essi! Bravo, Roby! Viva, viva, viva! Viva! Viva, viva! Viva, viva! Viva! Viva, viva! Viva, viva! Grazie a tutti. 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 Daniele. Grazie a tutti. Daniele. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. grazie a tutti. a tutti. grazie a tutti. grazie a tutti. grazie a tutti. grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. grazie a tutti. grazie a tutti. a tutti. grazie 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 a tutti.